Le atmosfere americane degli anni 30 e 40 conquistano Milano, che ospiterà dal 12 al 15 ottobre Festival Internazionale dello Swing. Alcune decine di coppie di ballerini si sono esibiti in Darsena sotto gli occhi incuriositi di passanti e turisti per annunciare l'arrivo di Swing in Milan. Il locale meneghino Spirit de Milan per il quinto anno si trasformerà in una vera e propria cattedrale dello swing coinvolgendo ballerini appassionati da tutto il mondo in una quattro giorni di musica, cultura, moda, cibo e danza che catapulterà il pubblico nell'affascinante atmosfera americana dei magici anni dello swing. A conferma del successo delle passate edizioni, quest'anno lo Swing in Milan avrà una madrina d'eccezione, Norma Miller. The Queen of Swing si esibirà in concerto nella eccezionale serata finale, giusto qualche settimana prima di compiere i 98 anni.